Buon pomeriggio a tutti amici e ben ritrovati. Oggi vi presento una ricetta davvero molto furba, una ricetta svuotafrigo che ci permetterà di consumare gli ingredienti che magari ci sono rimasti in fondo al cassetto per tanto tempo. 6 zucchine, 3 uova sode, 100 g di speck, 60 g di pangrattato, 60 g di parmigiano, mozzarella, prezzemolo, olio e sale. Procediamo lavando le zucchine, privandole delle estremità e della parte anteriore e posteriore della buccia. Questo perché andremo a tagliarle a fette, non troppo sottili, circa mezzo centimetro. Possiamo utilizzare un coltello oppure un pelapatate, come preferite. Adagiamo le fette di zucchine su una teglia coperta con carta da forno, possiamo stratificarle, spolverizzarle con un pizzico di sale e con un goccino di olio in superficie. Le andiamo a cuocere in forno a 200 gradi per 20 minuti. Nel frattempo ci portiamo avanti con il lavoro e tritiamo la mozzarella e le uova sode. Per ottenere delle uova sode perfette e non troppo cotte, mettete a bollire l'acqua, inserite le uova e le lasciate cuocere per 10 minuti. Dopo le raffreddate sotto acqua corrente. In questo modo saranno davvero perfette. Vi ricordo di iscrivervi al canale e di entrare a far parte di questa bellissima famiglia di appassionati di cucina. Lasciate un like che è davvero molto importante e commentate. Prendiamo adesso una pirofila, la ungiamo con circa un cucchiaio di olio che andremo a spennellare bene su tutta la superficie. Cospargiamo con pangrattato che ho condito con un pochino di parmigiano e prezzemolo. Facciamo quindi il primo strato di zucchine e farciamo con l'uovo sodo, la mozzarella e naturalmente lo speck. Se in casa avete altri salumi, potrete tranquillamente utilizzarli. Questa è soltanto un'idea. Bene, facciamo il secondo strato di zucchine, spennelliamo con un pochino di olio, cospargiamo la superficie con pangrattato, prezzemolo e parmigiano. Andiamo ad infornare a 220 gradi per 25 minuti circa, finché otterremo una bella crosticina dorata. Ed ecco a voi ragazzi una ricetta davvero molto semplice, molto gustosa, ma anche molto leggera, perché abbiamo utilizzato davvero poco olio. Naturalmente se le zucchine fossero fritte, il piatto sarebbe ancora più goloso. Sta a voi la scelta. Io questa volta ho scelto di fare un piatto più leggero. Spero che la ricetta vi sia piaciuta, se così ricordate di iscrivervi al canale, di condividere questo video con i vostri amici, di lasciare un like e di commentare. Mi fa sempre tanto piacere leggere i vostri commenti. Un grande abbraccio, ci vediamo domani con una nuova ricetta. Questa volta preparerò un dolcetto. Per qualsiasi domanda scrivetemi. Ciao e alla prossima!